Buongiorno a tutti quanti, eccoci di nuovo qua in diretta con Retrobottega, questo nostro spazio che dedichiamo al mondo dei libri e dell'editoria. Oggi è una giornata molto speciale perché siamo in diretta dal Messaggero Veneto Scuola, dalla sede di Pordenone. Come vedete alle mie spalle, oltre a Mauro che prova a confondersi, ci sono una serie di ragazzi e di giornalisti. Siamo, tra l'altro, va detto, alla Casa dello Studente che ospita la redazione del Messaggero Veneto Scuola. I ragazzi, che sono dei giovanissimi giornalisti, sono qua perché hanno deciso di passare questa mezz'oretta con noi a parlare di libri e di editoria, per cui grazie innanzitutto per questo invito, diamo spazio alle loro domande e proveremo a scoprire se sappiamo le risposte. Vai! Allora, per cominciare chiediamo quale percorso di studio avete preso per arrivare a questo. Un percorso di studi confuso sicuramente, perché Mauro è laureato in scienze politiche, io sono laureato in cinema e entrambi lavoriamo in una casa editrice. Diciamo che accanto a quella che è stata la nostra esperienza universitaria e scolastica, poi c'è stato fin da subito un percorso all'interno di varie strutture. Io che seguo la comunicazione, l'ufficio stampa della casa editrice, ho fatto un'esperienza lavorativa al Festival del Cinema di Venezia, dove partecipavo alle attività di ufficio stampa di comunicazione, poi sono andato a lavorare nell'ufficio stampa di un teatro e alla fine sono finito a Bottega. Io invece dopo le scienze politiche ho frequentato un master a Milano di un anno in editoria proprio, quindi ho fatto uno stage a Milano, ho lavorato un po' di mesi a Milano e poi sono tornato e ho lavorato sempre nell'ambito di case editrici, prima una casa editrice a Udine per 3 anni, poi una casa editrice che si chiama Ediciclo a Portogruaro per circa 4 anni e poi mi sono licenziato, quindi sono andato in Sud America e quando sono tornato ho deciso di mettere in piedi Bottega. Chiediamo a tutti come si procede per le proposte per la pubblicazione del libro, sono gli scrittori che si fanno avanti, la casa editrice si contatta. Un po' entrambe, nel senso che ci arrivano una marea di proposte, praticamente abbiamo constatato che ce ne arriva circa una al giorno di proposte di pubblicazione. Il più delle volte sono proposte che non hanno a che fare con la tipologia di libri che pubblichiamo e per cui vengono gentilmente scartate. È raro di pubblicare per noi un libro che ci arriva da un invio di un'email, però ci è capitato. Forse Mauro può dire. Ci è capitato recentemente con questo libro che si chiama I figli sono io di Alessandro Casinato, un libro di esordio assoluto, nel senso che era uno scrittore che non aveva mai scritto nient'altro prima, ci ha mandato una mail 2 anni e 2 mesi fa, era il gennaio del 2016, e dopo un lavoro di circa 1 anno e mezzo insieme sul testo, lavorando proprio fianco a fianco, siamo riusciti adesso a uscire quel libro nel febbraio 2018, quindi un lavoro lungo che è la bellezza di questo mestiere ed è un privilegio farlo. Noi che siamo una struttura piccola ci permettiamo il lusso di prenderci il tempo giusto per far maturare un libro. Altre volte siamo noi che chiediamo a determinati scrittori che conosciamo di lavorare su una determinata tematica, altre volte nella collana ad esempio di Estensioni, che è una collana che importa autori dai Balcani, quindi traduciamo libri che sono magari già pubblicati in altri paesi in Europa o fuori dall'Europa. Ultimamente Raimi, l'ospite del Festival Dedica, è un libro che era uscito in Francia, quindi noi abbiamo acquisito i diritti di una casa editrice francese e l'abbiamo prodotto e portato in Italia. Quindi sono varie modalità, poi di solito un autore può portare anche un altro autore, insomma può farci conoscere magari altri testi, quindi avviene in maniera abbastanza varia il primo contatto. Vedo che c'è un'incursione di una domanda da piccola domanda. Vai. Ma quindi ci sta dicendo che uno scrittore che voglia per esempio pubblicare il suo primo libro non ha molte speranze di farlo se lui si propone alla casa editrice? No, ha speranza di farlo, è successo adesso la prima volta e succederà a settembre la seconda volta, no? Proprio
un invio via mail prima della presentazione della sua opera ed in entrambi i casi sono degli esordi, cioè non hanno mai pubblicato prima. Avviene questo e avvengono anche altre modalità. Certamente la selezione che noi facciamo è molto alta perché facciamo pochi titoli all'anno, no? Ne facciamo 10-12. Quindi dobbiamo essere proprio convinti che quello sia un grande libro. No? Allora poi possiamo sbagliarci, fa parte del mestiere. Però se non leggiamo tutto, nel senso che tutto quello che ci viene mandato leggiamo una ventina di pagine almeno per capire se rientra nella nostra idea, rispondiamo a tutti, anche se è negativa la risposta, comunque diamo un riscontro, e abbiamo iniziato a pensare che forse è meglio pubblicare un grande libro di uno scrittore inedito, ma che è stato un grande libro, piuttosto che un libro magari meno bello di uno scrittore. Quindi per contro, per esempio, voi se pubblicate pochi titoli selezionati, per contro una mega casa editrice, quelle grandi, potrebbero essere più predisposte a pubblicare un... Beh, ci sono tanti esordi che avvengono proprio con una grande casa editrice, no? Quindi sicuramente c'è più spazio perché c'è più numero di novità all'anno. Se pensate, Einaudi pubblica 350 novità all'anno, cioè vuol dire una al giorno, che noi ne facciamo 12 all'anno. Quindi capite la differenza anche di lavoro, di struttura e di grandezza delle case editrici diverse. Io dico sempre che se è un bel libro troverà sicuramente una strada di pubblicazione. Cioè se è un grande libro, prima o poi, magari facendo più fatica all'inizio, magari pubblicando con un piccolo editore, però un medio editore, però prima o poi secondo me troverà la sua strada. Quindi per quelli di pubblicazioni invece, cioè si cerca qualcosa di visibile accattivante, qualcosa magari di un più innovativo, e eventualmente se ci sono delle specializzazioni, per esempio diciamo in corporea, cioè utilizzata nei scrittori nordici, come bene. prima di tutto ci deve essere una grande storia scritta in modo grandioso che veramente deve far star male allo stomaco da quanto bella è. Poi chiaramente noi abbiamo 3 collane fondamentalmente. Una collana di narrativa legata ad autori e territori che appartengono al nostro territorio, quindi al nord-est, in cui appunto abbiamo pubblicato adesso questo esordio del film Sono io, di Alessandro Casinato, che è un autore di Monselice, quindi Veneto. Poi abbiamo una collana di cui prima Mauro accennava, che è Estensioni, che quindi è legata al mondo dei Balcani, dell'Est Europa, quindi scrittori che arrivano da quelle zone geografiche, e poi una collana invece dedicata alle città e alla scoperta delle città in chiave narrativa. Quindi diciamo questa è la prima grande scrematura probabilmente che ci fa capire che cosa andare a pubblicare e che cosa no. E poi la qualità di quello che viene scritto e di come viene scritto. Aggiungo che è un mestiere talmente difficile che se pensiamo ad alcuni esempi della letteratura degli ultimi anni, Mondadori pubblica un esordio che è quello di Gomorra di Roberto Saviano, che è un esordio, e lo pubblica di 4.000 copie di prima tiratura, un libro che vende 2 milioni e passa di copie. Se penso all'eleganza del riccio, pubblicato in 5.000 copie in prima edizione, ne ha vendute 450.000, no? Come a dire che sfugge spesso che cos'è vendibile e che cosa vende e che cosa no, perché il libro ha una particolarità rispetto forse a qualsiasi altro prodotto, tra virgolette, che l'operazione di marketing può raggiungere un determinato risultato, ma poi il passaparola tra i lettori è qualcosa che neanche chi sceglie di pubblicare quel libro ha coscienza, quindi sfugge a qualsiasi ricerca di mercato, sfugge a qualsiasi elemento razionale che
dovrebbe venire prima della pubblicazione. Quindi ci è capitato di pubblicare o di pensare di pubblicare dei libri e fare una tiratura perché abbiamo detto quello è un autore molto conosciuto e venderà moltissimo, e invece Abbiamo il magazzino pieno. abbiamo il magazzino magari mezzo pieno di quei libri lì. Invece un altro autore in cui ho detto boh, stiamo bassi nella tiratura perché vediamo come va, e invece magari è scattato qualcosa che ha fatto sì che questo libro prendesse piede. Ma basta sapere, basta anche osservarsi come lettori. Io consiglio un sacco di libri ad amici, ai miei genitori, ho appena letto questo, ne parlo, lo regalo. Ci sono libri che ho regalato insomma, a decine, no? Quindi come si fa a calcolare questo? Credo sia impossibile. E anche la bellezza del fascino di questo settore. Poi per quanto riguarda la specializzazione, hai fatto un esempio magari a noi caro perché insomma studiamo molto Iperborea come casa editrice, studiamo molto l'idea anche del formato strano, no? Molto visibile, molto riconoscibile, e la grafica che è un altro aspetto importantissimo all'interno del libro. E noi ad esempio vorremmo nella nostra testa fare la stessa quella flessibile per quanto riguarda un territorio più vicino che quello di Palermo. E quindi l'idea è quella di specializzarsi verso il territorio, che è un territorio che ci siamo accorti essere abbastanza scoperto, oppure non coperto, sì, oppure coperto parzialmente da alcune singole pubblicazioni, ma senza un progetto editoriale definito. Allora noi, vista la vicinanza geografica, vista la passione rispetto ai Balcani che abbiamo in molti di noi, volevamo appunto andare a mettere i piedi su quel territorio, come ad esempio Iperborea fa per il nord Europa, ed è la forza perché mi fa rendere unici letteratura nord europea e per nord, che non si scappa. No? Quando si raggiunge questa riconoscibilità è fantastico, perché si acquista uno zoccolo di lettori che prenderanno male, che si fideranno. Le differenze invece che si sviluppano grandi strutture che sono online, non sono differenze E sono differenze enormi, nel senso che noi siamo in 3/4 e quando probabilmente un ufficio da solo in Inaudi è formato un ufficio specifico formato da 3-4 persone, e quindi noi ci occupiamo un po' di tutto. Alessandro che fa l'ufficio stampa ma legge anche molte volte il manoscritto e dà un parere sulla pubblicazione o meno, io che magari mi occupo più della parte editoriale, magari organizzo incontri o presentazioni insieme ad Alessandro. E magari però mi occupo anche dell'amministrazione, quindi facendo carte per l'amministrazione. Quindi un territorio liquido un po' il nostro. Forse la grande differenza, visto che non si può probabilmente paragonare Mondadori a Bottega Errante per struttura e per altre cose, riguarda un po' anche la filosofia di casa editrice che c'è dietro. La nostra idea di andare a pubblicare 12-13 titoli l'anno fa sì che riusciamo ad accompagnare ogni singolo libro e riusciamo ad allungargli la vita il più possibile. Se noi prendiamo appunto Inaudi che pubblica 360 novità all'anno, probabilmente fa fatica a seguire in maniera completa ogni singolo libro. Noi riusciamo a fare 60-70 presentazioni con i nostri libri più conosciuti, che sono riusciti ad andare in diverse zone, ormai del Friuli, ma del Veneto, in giro poi per l'Italia. Quindi c'è un po' anche questa forse differenza rispetto a queste macro strutture, l'idea di rimanere anche piccoli, di rimanere su quella cifra di pubblicazioni lì per riuscire ad accompagnare veramente un libro lungo il suo viaggio. Ad esempio Marcos y Marcos, che è una casa editrice media piccola, è la prima casa editrice che a un certo punto ha deciso di decrescere, cioè di pubblicare meno titoli.
perché c'è una tendenza a pubblicare tantissimi titoli, perché i titoli, come anche i film, no? Se non funzionano nel primo weekend, poi vengono tolti dalle sale, no? I libri, se non funzionano il primo mese di uscita, la libreria li rende e quindi tornano indietro. Noi cerchiamo nel nostro piccolo di rompere questa tendenza, perché in Italia vengono pubblicati 60.000 libri all'anno, che è una quantità mostruosa, in un paese in cui la lettura crolla ogni anno sempre di più. No? Noi siamo in una regione felice perché è la regione con il più alto tasso di lettori in Italia, cioè in Friuli Venezia Giulia si legge di più che in altre regioni d'Italia. Però stiamo parlando del 50% di persone che legge un libro all'anno, l'altra 50% non legge neanche quel libro insieme. Quindi parliamo comunque di un settore piccolo in cui ci sono tanti editori, in cui si deve sempre trovare un po', insomma, ognuno la propria nicchia e la propria strada. Penso ad esempio al Biciclo, no? Che 25 anni fa decide di diventare la casa editrice legata alla bicicletta. Quindi nessuno l'aveva mai pensato e dopo 25 anni sono ancora lì a fare libri di viaggio lento, in bicicletta e a piedi e diventando un giudice d'Italia. Quindi se una persona vuole leggersi il viaggio oppure una guida oppure un libro di manualistica, sa che c'è il biciclo specializzato. Allora la specializzazione, soprattutto in una piccola casa editrice, forse è l'elemento chiave, fondamentale. Il detto che siete in parte, visto che quindi dipendenti, di anche magari, se secondo voi il fatto di sapere un po' tutti quello che accade all'interno di tutti gli ambiti può agevolare magari il lavoro piuttosto che magari nella specializzazione, nello scrittura, quindi nel suo specializzazione. Beh, sicuramente, parto dalla fine della tua domanda, sicuramente il fatto di essere piccoli e in questo caso un numero limitato anche di persone che lavorano, in cui tutti in qualche modo sappiamo che cosa sta facendo l'altro, su che cosa sta lavorando in quel momento, aiuta ad avere una visione di insieme sulla casa editrice, su quello che si sta realizzando. Io personalmente mi occupo appunto di seguire la comunicazione della casa editrice e dell'ufficio stampa e quindi di creare anche una serie di eventi, di presentazione dei libri, di partecipazione a determinati festival, eccetera, eccetera, eccetera. Mauro invece? Io mi occupo, prendiamo la direzione editoriale, nel senso che coordino tutti gli aspetti del programma proprio legato a quando fare uscire un libro, al lavoro sul testo insieme agli autori, al coordinamento dell'aspetto del grafico e dello studio editoriale poi esterno. Noi ci appoggiamo per la redazione, noi ce l'abbiamo esternamente, non è interno. No? Quindi mandiamo poi in lavorazione il libro nella cosiddetta collezione bozze fuori in uno studio esterno. E poi subito c'è un continuo dialogo tra Mauro e me sul libro che deve uscire, su dove collocarlo, è un ragionamento condiviso sempre su quale festival potrebbe essere più interessato a occupare il lancio nazionale di quel libro, per cui non è che a un certo punto lui mi manda una mail dicendo il 25 marzo esce in libreria questo libro, penso tu. No, c'è comunque un confronto quotidiano su che cosa può succedere legato a quel libro. Poi c'è un Simone che si occupa soprattutto della parte di amministrazione commerciale e poi c'è Federica Moro che è la grafica, quindi cura tutti gli aspetti dalle copertine dei libri all'impaginazione dei libri a poi anche tutta la grafica, magari il banner per Facebook, la locandina per l'evento, banner fisici che portiamo nelle fiere, si occupa di tutto l'aspetto, diciamo, e poi ad esempio attorno a un libro ci sono altre figure, ad esempio i traduttori, che sono figure esterne ma che sono in costante rapporto con noi. Ci sono le figure, ci appoggiamo alla distribuzione dei libri,
quindi abbiamo tutta una rete di promozione e di distribuzione che portano fisicamente, promuovono i nostri libri nelle varie librerie. Quindi al di là del nucleo poi che c'è in ufficio dalla mattina alla sera, poi ci sono tutta una serie di persone che ruotano attorno a questo progetto. Poi all'interno di Bottega Blanche ci sono anche Elisa, Maurizio, Daniele, Andrea, che partecipano a molti degli aspetti, a delle decisioni che vengono prese all'interno della casa editrice, che fanno tutta un'attività sul territorio, nel Pordenonese, Daniele e Andrea, che portano una serie di contatti e lavorano poi a determinati libri. Penso a Maurizio, a uno dei prossimi libri in pubblicazione. Elisa è anche una delle nostre traduttrici ed è una delle persone che ci fa le prime letture dei libri che arrivano dai Balcani, eccetera. Ad esempio, per farvi capire un po' la differenza tra una grande struttura e una piccola struttura, io quando ho fatto lo stage dopo il master a Milano sono andato al Turing. Il Turing è la casa editrice di guide più importante in Italia ed erano 350 dipendenti. Io facevo parte, mi hanno messo in questo ufficio repertori, si chiama, e per 3 mesi chiamavo gli hotel chiedendo se avevano il phone in camera, se la colazione era intercontinentale e dovevo descrivere gli alberghi che non avevo mai visto, no? Quindi tutto il giorno io scrivevo la descrizione degli alberghi oppure telefonavo all'albergo dicendo avete le biciclette a noleggio? No? Sì, ok, sì. E c'era un ufficio preposto solamente a questo controllo. No? Quindi io non sapevo minimamente che cosa succedeva nell'ufficio a fianco e che progetto poi si andava poi a realizzare. Quindi è proprio un concetto diverso. Dimmi. Come funziona il rapporto tra la casa editrice e l'editore? Bellissimo, questo Mauro ti risponde perfettamente. È un massacro, sono due attori protagonisti dello stesso progetto, no? Della stessa idea alla fine. Noi produciamo fisicamente il libro e loro lo devono vendere al lettore e all'utente finale. Quindi c'è un contatto diretto, nel senso che organizziamo decine di presentazioni di libri all'interno delle librerie. Che significa quindi che l'autore di turno del libro che sta uscendo fa una vero e proprio tour spesso di librerie, non solo di biblioteche, un'associazione, altre cose, ma spesso in giro. Poi è un rapporto che noi deleghiamo al nostro promotore distributore che 3 mesi prima dell'uscita di ogni nostro libro va in tutte le librerie con una scheda di presentazione e dice guarda che fra 3 mesi esce questo libro per Bottega Blanche. Quante ne vuoi? 10, 2, 1000, mai successo. 0, no? Ok, quindi nel momento in cui esce, il libraio che ha ordinato il nostro libro deve arrivarsi in libreria quel titolo. È un rapporto diretto e continuo, soprattutto nelle librerie del nostro territorio, ma inizia a essere un rapporto diretto e continuo anche con singole librerie in giro per l'Italia. Abbiamo delle librerie di riferimento a Milano, a Padova, a Verona, che magari hanno dimostrato interesse per i nostri titoli o che magari hanno ospitato una presentazione e quindi poi nasce un legame proprio vero e proprio con queste librerie che dà poi continuità. È più facile che decidano di ospitare nuovamente una presentazione di un altro autore e di continuare a tenere il nostro titolo. Ovviamente poi dipende se noi abbiamo pubblicato spesso dei libri legati al viaggio oppure ai luoghi, no? Allora per prima cosa andiamo a lavorare con le librerie specializzate in viaggio. Ce n'è qua una a Pordenone, la libreria Covadis, ce n'è una a Udine, ce n'è una a Padova, ce n'è quasi in ogni città una libreria specializzata in viaggio. Allora magari è il nostro primo interlocutore rispetto a un determinato libro. Quindi a ogni libro poi cerchiamo anche di capire quale può essere la sua libreria di riferimento per entrare in contatto e segnalare almeno l'uscita. Come lo segnaliamo noi, ci sono altri 2000 editori che fanno lo stesso, no? Quindi
Ovviamente la libreria viene bombardata. viene bombardata di informazioni, la libreria poi ha uno spazio limitato e quindi a sua volta fa una selezione di titoli che tiene all'interno del suo negozio. Quindi sì, noi non facciamo differenza poi tra libreria indipendente e libreria di catena, anche se ovviamente, visto che siamo piccoli, preferiamo lavorare magari ogni tanto un po' di più con le librerie indipendenti perché abbiamo un rapporto un po' più diretto, un po' più facile, ma anche con le varie feltrinelle, le varie giunte, abbiamo lavorato sulla rete. Invece abbiamo anche citato diverse tecnologie di importanza della grafica, per esempio, non si citato oggi sui media, diciamo, le immagini sono quelle che catturano di più. Quindi è importante magari, quanto fosse importante avere una copertina che abbia l'autore. È tutto, nel senso che la prima occhiata in libreria Visto perché non bisogna giudicare però molte volte, cioè nel senso, nella stragrande maggioranza dei casi, quando entri e cammini per una libreria, è la copertina ad attirare la tua attenzione. Quindi, esatto, invita poi al titolo. Quindi è fondamentale riuscire a destare l'attenzione di chi in quel momento passeggia per il banco di una libreria. Noi molte volte, quando stiamo decidendo quale copertina abbinare a un nostro libro, a un nostro titolo, facciamo delle prove, le stampiamo, le mettiamo su un tavolo e proviamo a capire, ma Mauro, tu la prenderesti questa oppure no? E poi proviamo a immaginare anche nel momento in cui riusciamo a selezionare, a capire qual è la copertina secondo noi vincente, la mettiamo vicino anche ad altri titoli, anche di altre case editrici, per capire se è un qualcosa che esce, colpisce l'occhio oppure va a morire miseramente in tutti gli altri. Chiaramente l'idea è quella di, tu parlavi benissimo prima di Iperborea, della sua riconoscibilità, l'idea è quella di dare continuità ai titoli e alle copertine che produciamo e quindi cercare con le nostre collane di dimostrare ai lettori, di far capire ai lettori che appartengono, che quel libro lì appartiene a una determinata collana e quindi magari è un titolo che ha già letto, che ha amato, eccetera. Quindi è uno dei lavori fondamentali, principali sicuramente. Sì, nel prossimo titolo che uscirà a maggio, che si chiamerà I Cancellati, che racconta questa storia insomma ambientata in Slovenia, e siamo arrivati alla 22esima prova di copertina, no? Perché non solo deve convincere noi, ma deve anche convincere l'autore, perché comunque è vero che è l'editore che sceglie la copertina, ma un autore scontento di una copertina di un suo libro è meglio non averlo. E quindi ci siamo veramente, abbiamo sbattuto la testa contro questa copertina e fisicamente la testa perché è un aspetto fondamentale. Il titolo e copertina insieme, come diceva Alessandro, alla fine libreria in mezzo a migliaia di titoli è l'unico modo per cercare di emergere. Noi ad esempio abbiamo la colonna narrativa che è bianca con una illustrazione di un illustratore fissa, la collana dei Balcani, questa fascia bianca, una foto a piena pagina, e la collana delle città un'illustrazione con determinate poi caratteristiche sempre del formato. Quindi è la nostra, essendo un'editoria di progetto, cioè in cui non è che pubblichiamo quello che arriva così, ma che abbiamo un'idea, anche la grafica deve accompagnare e ha quasi la stessa importanza del testo che si troverà all'interno, perché deve rispecchiare la nostra idea. Vai. Allora, noi essendo sui Balcani abbiamo dal serbo croato allo sloveno, al macedone, al bulgaro, esatto, a quell'area diciamo di Europa. Però ci è capitato anche ultimamente a Raimi, l'abbiamo pubblicato dal francese, il testo in francese all'italiano. Poi adesso
faremo un libro su Venezia, e abbiamo deciso, si chiama Venezia Cambridge, e abbiamo deciso di fare anche la versione in inglese, quindi abbiamo cercato un traduttore dall'italiano all'inglese. Che cosa complicata. Che è cosa complicata, perché dovrebbe essere madrelingua quasi inglese, no? Che però conosce anche molto bene l'italiano, quindi è stato un po' più complicato del previsto. In generale l'editoria italiana importa gran parte di mondo anglosassone, quindi di tutti gli scrittori, la letteratura nordamericana, la letteratura inglese è quella forse che a noi che traduciamo di più, che importiamo di più nel mercato italiano. Però sì, ad esempio se pensiamo all'Iperborea, dall'islandese allo svedese al finlandese, oppure c'è Keller, un'altra bellissima casa editrice di cui noi abbiamo parlato, dal russo al polacco, quindi dipende sempre la casa editrice che progetto ha, e una volta individuato il progetto, ad esempio noi abbiamo iniziato a avere proprio una rete di collaborazione con traduttori diciamo slave, per semplicità, e non ce ne sono molti, perché sono libri molto, non è l'inglese, non è il francese, non è lo spagnolo, quindi è un po' più difficile trovare, ma in Friuli ad esempio per questa c'è una bella rete di traduttori importanti, quindi siamo partiti proprio forse da quelli più vicini. Poi ci sono ad esempio le università, che sono dipartimenti di lingue o le scuole di traduttori, che possono dare nominativi e possono dare insomma, delle segnalazioni su alcuni traduttori. È un mestiere molto delicato, importantissimo per noi, perché ovviamente nella traduzione si perde sicuramente qualcosa dell'originale, è inevitabile. Bisogna ovviamente arrivare a un compromesso che sia soddisfacente per l'autore, per la casa editrice, e che abbia un senso per il pubblico, quindi è poi proprio una forma di riscrittura. La casa editrice c'è l'editore e la conoscenza sì, dovrebbe essere, cioè il traduttore dovrebbe anche segnalare diciamo determinati dubbi che molte volte risolve con l'autore, se è disponibile, e altre volte è un rapporto di fiducia, nel senso che non conoscendo il sangue croato è un rapporto di fiducia totale, nel senso che non ho un riscontro spesso possibile, anche se molti libri poi sono pubblicati anche in altri paesi, quindi se già usciti in lingua inglese, magari facciamo una lettura in inglese e riusciamo a compararla alla versione italiana, questo sì, aiuta secondo me. Vai. Che rapporto avete con i dispositivi di lettura online, comunque modi, Allora, tra l'altro è da gennaio del 2018 che i nostri libri sono arrivati anche nei canali, quindi sono diventati ebook e sono disponibili in tutti i reader possibili. Per ora noi notiamo come tipo di casa editrice per il lavoro che facciamo che il libro fisico cartaceo ha ancora più forza, quindi vendiamo più libri cartacei rispetto a ebook, però è un settore che comunque in Italia sta continuando a svilupparsi, anche se con dei numeri irrisori rispetto poi a quella che è la lettura invece vecchio stile. Stiamo parlando del circa il 4% di tutto il mercato, il 4% di ebook dell'intero mercato. No? Stiamo parlando poi di una tendenza che non sta salendo in Italia, si è un po' fermata, mentre in altri paesi ha raggiunto cifre percentuali degli Stati Uniti, in altre Francia molto alte, in Italia
sembrava la rivoluzione copernicana, sembrava che il digitale potesse far Distruggere il mondo scomparire delle librerie, invece ci si è accorti di una convivenza possibile e ci si è accorti anche che l'Italia all'inizio era molto insomma, in crescita e molto sembrava un'esplosione, poi invece questa cosa è andata un po' scemando. No? Allora noi lo facciamo più forse che per la replica del singolo ebook, lo facciamo un po' con l'immagine, nel senso che avere entrambi i dispositivi, avere un prezzo comunque più basso, molto più basso nell'ebook, lo facciamo più per un fatto di immagine che di reale poi vendita di singoli. Per esempio con i social in generale c'è la pubblicità, Facebook, Instagram. Allora, il nostro canale preferito da sempre è stato Facebook, un po' per il tipo di target che hanno i nostri libri e le nostre attività, che corrisponde a quello di Facebook. Da circa un anno, forse meno, siamo anche su Instagram e Twitter. Diciamo che Facebook è quello che ci dà più riscontri, è anche quello che usiamo di più, su cui anche investiamo risorse economiche e che proprio utilizziamo. Gli altri ci rendiamo conto che forse non corrispondono tanto al nostro tipo di pubblico. Twitter, tra l'altro, ci sembra quasi in decrescita e forse anche non è lo strumento perfetto per raccontare i libri e per raccontare il mondo che gravita attorno ai nostri libri. Instagram invece che comunque è in grande crescita, continua ad essere in grande crescita e soprattutto ha un suo pubblico di lettori, sono tante le idee social e le idee di Instagram legate al mondo dei libri, lo stiamo scoprendo un po' alla volta, diciamo. Però è un pubblico ancora lontano da quello che è il nostro pubblico. Tra l'altro aggiungo, e diventa quasi paradossale comunicare la lettura attraverso i social in certi momenti, perché Mauro prima dava i numeri percentuali di quanti libri vengono letti in Italia da ogni singola persona e sono numeri irrisori. Se tu pensi a mettere, dare in pasto ai social i libri, diventa una cosa appunto paradossale perché è un luogo, i social, dove la lettura è molto rapida e immediata, passiamo secondi a decidere che cosa ci interessa e che cosa no. Quindi riuscire a colpire quel tipo di pubblico è sempre molto complicato e farlo, soprattutto cercare di pubblicizzare, di focalizzare l'attenzione invece sulla lettura, che è qualcosa di molto lento, dal tempo molto dilatato, eccetera, diventa quasi un paradosso farlo sui social perché ci sono il simbolo dell'immediatezza e di qualcosa che muore 10 secondi dopo. Cambiando un attimo argomento, in modo che succede che la casa editrice arriva a mettere addirittura mano al manoscritto del scrittore, dicendo che bisogna cambiare il titolo perché il titolo non è assolutamente accattivante. Nel caso di cui parlava prima Mauro, del fine sono io, Sandro Stotinato, di questo libro che è arrivato sotto forma di manoscritto più di 2 anni fa, era un libro che aveva più di 500.000 battute, no? Sì. Del genere, e che è stato poi ridotto drasticamente sono state tagliate più di 100.000 battute. Insieme a un lavoro che non avviene con l'accetta e in forza, avviene in continuo dialogo insieme all'autore. No? L'autore ovviamente crede giustamente di aver subito il capolavoro della letteratura mondiale, che diventerà 200.000. E crede anche che ogni singola sillaba corrisponda al capolavoro del ed è giusto che sia così. Però, essendo molto dentro alla sua storia, non vede delle cose macroscopiche che un occhio esterno invece vede. Ma ad esempio personaggi diciamo, che hanno bisogno di un approfondimento psicologico
o dialoghi che non funzionano, o il finale che non sta in piedi, o Digressioni lunghissime, o capitoli. parti di lunghe restrizioni che magari all'interno dell'economia del testo non servono. Diciamo che possono essere tantissimi interventi. Sicuramente il titolo è una decisione che sempre avviene, che è sempre l'editore, nel senso che l'autore propone il suo titolo, sempre insomma, un manoscritto ha il titolo, ma quasi mai rimane quello il titolo del libro. A volte sì, è successo, a volte invece spesso viene cambiato, ma anche lì si ragiona insieme all'autore. Questo titolo secondo noi non funziona, no? Perché non funziona? Perché è troppo generico, è troppo debole. Proviamo una rosa di titoli alternativi. Allora si sta a lavorare. Copertina, comunque titolo, prezzo, è tutto deciso dall'editore. Formato, tutto insomma, quello che ha a che fare con l'oggetto libro viene deciso dall'editore. Non è tutto certo è un continuo compromesso con l'autore. No? Io penso, ma è da sempre che faccio questo lavoro, poi ci sono degli autori che si ritengono intoccabili e quindi non vogliono che si cambi una virgola del loro manoscritto. Molti autori anche importanti invece con cui si lavora in compromesso continuo con l'obiettivo unico e fondamentale Di valorizzare al meglio il loro lavoro, cioè nel senso che la loro storia acquisisca maggior forza possibile. Quindi l'obiettivo poi di entrambi, la stessa si gioca la stessa partita, insomma. Quindi, sì. Però la figura dell'editor anche nella storia della letteratura è una figura sempre anche molto discussa. Ci sono degli editor nella storia proprio dei libri famosissimi per aver modificato in maniera netta interi libri, e ci sono interi libri che vediamo in libreria che sono delle cosiddette operazioni da editor, cioè sono proprio delle riscritture totali. Questa è una prerogativa delle grandi case editrici, no? che sanno quali sono le caratteristiche per vendere e per far vendere, quindi costruiscono interi prodotti editoriali a capire. Non è il nostro caso. Bene, se non ci sono altre domande, noi vai, ecco. Quanto lavoro ci serve per fare quanto lavoro ci sta dietro? Meglio, un lavoro che inizia circa un anno prima, cioè adesso noi stiamo impostando il lavoro per il 2019, cioè abbiamo già chiuso quasi di il titoli. programma del 2019, che significa aver chiuso i contratti con gli autori, e significa iniziare a pensare e a lavorare sui testi, soprattutto se pensiamo che un libro che esce a febbraio del 2019 deve avere già la scheda editoriale, cioè in promozione alle librerie a ottobre, ma per avere la scheda editoriale devo avere il titolo, devo avere la copertina, devo avere, non so, devo iniziare a lavorarci. Quindi possiamo dire che inizia un anno e mezzo prima, con dei casi in cui appunto il lavoro sui testi è molto più approfondito, quindi anche di più, diciamo, di tempo. Poi negli ultimi mesi prima dell'uscita c'è una concentrazione ovviamente di lavoro e anche poi c'è tutto il lavoro preventivo di lancio sui giornali e di lancio sui festival. Detto noi già adesso stiamo facendo le proposte a Pordenone legge a settembre, ma stiamo pensando anche di andare, siamo già usciti alla fiera di dicembre a Roma, no? Quindi c'è una programmazione annuale quasi.
delle attività e anche un po' di più forse dei libri che sono andati a pubblicare. Credo che tra l'altro la diretta si sia piantata, però volevamo fare un gioco, no Mauro? Visto che l'altro giorno abbiamo letto la classifica dei libri più venduti e noi non conoscevamo alcuni autori, volevamo capire se li conoscete voi. E quindi magari per alzata di mano noi vi diciamo 2 nomi e voi ci dite se li avete letti o se conoscete almeno di chi si parla. E sono Sofia Biscardi, Purtroppo fortunatamente non possiamo considerare la cosa che spazza tu. Non si può terza in classifica, direttamente i pantella. Esatto. e l'altra è Iris Ferrari. No, deve essere qualcosa di Beh, ok. e l'altro? No, questi due ci fermiamo qua. Fermiamoci qua per forza. Eh? prossima sera. Vabbè, l'altro comunque che vorremmo chiedervi è il grandissimo Panzironi, se voi lo conoscete. Ah, quello che racconta troppo le sue. Esatto. Ci siamo capiti. Ha inventato una specie di dieta. Noi salutiamo, anche se credo che qui